Now, say my name Devo giocare a FIFA Devo giocare a FIFA Devo giocare a FIFA Devo giocare a FIFA Vai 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 Sto giocando là, sto giocando là Dai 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 Sto giocando là, sto giocando là Gioca partita, gioca partita vai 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 Gioca partita Avanti non me frega un cazzo Gioca gioca Oggi sono drogato di FIFA Dai trova l'avversario Trovalo Dai Pronto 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 Metti pronto cazzo Cazzo pronto Vai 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 Veloce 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 Non me frega un cazzo Che squadra c'è Ti faccio comunque il culo Vai così Vai così Dai No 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 Cazzo Porca puttana No Già comincia così Fai vedi chi siamo Dai Dai Vez Mandalo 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 Vai dentro Vaffanculo Dai che te la tolgo Dai che vado a segnare Tevez sei dentro Tevez vaffanculo Vaffanculo Tevez Vaffanculo Vai Gervinio vai Vai Gervinio Vai Gervinio Vai Gervinio Vai Gervinio E mano E mano Dai manda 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 Tevez Vai Tevez Vai Tevez Vai Tevez Ma che cazzo hai preso Cazzo Parca puttana No Cervinio Scalica a destra Scarica a destra Che è fuori a sinistro Però non fa niente Bella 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 Cazzo No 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 Mamma mia Benadiah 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 Cazzo. Daglie. Mi fai gioca? Oh. Bombe fischi. Tronzo. Dai, dai. Secondo tempo. Skippa. Skippa. Qui, fate fretta, che non skippano. Vai. Skippa. Tu tiri tu golle, oh. Incredibile. Pure fallo. Dove fallo? Mamma mia, oh. Lo script, lo script. Un bug, un bug. Pure questa ha preso. Pure questa. Ma lo devi de merda. Dai, controviate gol. Su. Tanti sempre così. Dai, dai, su. Fate vedere. Dai, incredibile, incredibile. Dai, dai, dai. Dai. Mia. Dove è sua? Dove è sua? Era mia. Dai, dai, Gervinio. Dai, Gervinio. Rientra, Gervinio. Fallo. Ma perché sempre davanti lui sta? Ma cazzo, mi vuoi far continuare? Tutto un complotto, è un complotto, è un complotto. Perché Marziano c'ha i capelli lunghi? È un complotto. Guarda, guarda che culo. Guarda che culo. È tutto un complotto. È un complotto del cazzo. Fanculo. Ma fanculo. Dupone. Versi. Versi. Ausi. Passi. Volgo. Advone. Versi.